Fatto! Ora dov'è? Ecco qui! Non lo so, non mi fido molto di quel caos. Se quella è bugger, ci sono anche i freak. Ecco qua! Perfetto! Ecco qui! Ecco qui! Sì, cercavo proprio te. Perfetto! Ecco qua! Non diciamo fesseri che le gang dilagano i poliziotti sui confederati. Non hai tutti i torci. Oh! Ecco qua! Ecco qui! Bingo! Fino all'aeroporto. Beh, che seccatura! Ti ha minacciato? Non proprio, indicava... Perfetto! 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 Perfetto!